Il nostro nome è qui. E qui. Perché condividiamo la stessa passione per l'innovazione. Ma soprattutto perché proteggiamo i dati di Scuderia Ferrari. Quindi il nostro nome è qui. E qui. Sull'auto più sognata al mondo. Perché ce lo siamo guadagnati. Lavorando insieme da più di dieci anni. E se facciamo bene qui, facciamo bene anche qui. Grazie.